City Rapport Anche questo sottopasso qui non l'ha visto nessuno Chissà quanti non sanno neanche che esiste Neanche io lo sapevo E sono 56 anni e lo posso dire che abito qua Guardate che bella fontanella Anche questa tenuta così Dall'altra parte vediamo c'è il muro di Berlino Che porta diciamo tra virgolette alla civiltà City Rapport